Bentornati viandanti nello spazio Fimutao. Io sono Leo e oggi continuiamo a parlare di fisica elementare. Oggi ci chiediamo che cosa sia, che cos'è la relatività. L'ultima volta abbiamo infatti definito matematicamente che cos'è il modello degli osservatori, quindi che cos'è un osservatore, e abbiamo detto che quindi gli osservatori sono quindi quei sistemi fisici che sono dotati in una qualche maniera dei riferimenti. Quindi abbiamo il riferimento per le masse, il riferimento per le posizioni ed il riferimento infine per i tempi. Almeno questi tre riferimenti sono sufficienti per la teoria di Newton, quindi per la teoria della meccanica classica. La domanda che ci siamo però posti è appunto che cosa fare quando non possediamo un unico osservatore sulla realtà, ma gli osservatori sono diversi e questi osservatori posseggono dei riferimenti diversi, quindi posseggono una maniera differente di guardare il mondo, di guardare alla realtà. Innanzitutto andiamo a dire che è proprio questa la domanda fondamentale che si pone tutta quella parte della fisica che è chiamata relatività. È una parte della fisica matematica molto molto antica, perché è forse la prima parte della fisica matematica studiata, l'ha studiata Galileo, il quale poi è arrivato anche a definire un principio importante chiamato appunto principio o legge galileiana, che noi andremo ad esplorare chissà quando e forse nel corso di fisica avanzato, in maniera almeno formale, ma concettualmente che cos'è che voleva fare Galileo? Concettualmente che cos'è che vogliamo fare noi? Noi vogliamo tentare di capire se è possibile costruire delle leggi, è possibile costruire delle maniere nel formalismo fisico-matematico che ci permettano di passare da un osservatore all'altro. Essenzialmente, se noi volessimo, diciamo, portare questa cosa un po' nel mondo un po' più umano, un po' diciamo diverso dai sistemi fisici, la domanda che ci chiediamo è: esiste una maniera di guardare con gli occhi di un'altra persona? Matematicamente e ovviamente nell'ambito fisico questa cosa è possibile, e appunto la parte della fisica che studia questi cambiamenti di punti di vista sul mondo, quindi cambiamenti di riferimenti, iniziamo a parlare oramai di riferimenti, ehm, e appunto la scienza della relatività. Ovviamente noi abbiamo un'idea, la divulgazione ha dato un'idea molto particolare della relatività, perché molto spesso viene molto complicato capire cosa sia la relatività, perché spesso si parla della teoria della relatività speciale o ancora peggio della teoria della relatività generale. Una cosa da dire è che matematicamente la teoria della relatività, qualunque teoria, anche quella di Galileo, quella più semplice che noi possediamo, matematicamente la teoria della relatività è molto complessa, perché è molto complesso passare in generale da un sistema di riferimento ad un altro. Essenzialmente, quando si studia fisica all'università, gran parte della, diciamo, stanchezza, gran parte della capacità di calcolo, della fatica di calcolo, sta proprio in quella di andare a trovare sistemi di riferimento, andare a cambiare di sistemi di riferimento, cioè di appunto riferimenti, cambiare osservatori, per capire se un problema è più semplice da risolvere da un punto di vista invece che da un altro. Io ho parlato di sistemi di riferimento, ovviamente parlerò in maniera interscambiabile di osservatori, di riferimenti,
e di sistemi di riferimenti, intendendo in generale più o meno la stessa cosa, perché essenzialmente un osservatore è quel sistema fisico che introduce, che ha in sé dei riferimenti, quindi potremmo associare gli osservatori ai suoi riferimenti, e con sistema di riferimento si intende propriamente un sistema fisico che è in grado appunto di introdurre un riferimento sul mondo fisico. Quindi come possiamo andare a costruire queste leggi, queste famose leggi di trasformazione dei riferimenti? Abbiamo semplicemente da dire questa cosa che abbiamo già detto quando abbiamo introdotto propriamente gli osservatori e i riferimenti. La cosa che dobbiamo capire è che gli osservatori, così come li abbiamo costruiti, sono sistemi fisici. Quindi, essendo dei sistemi fisici, questa è la cosa importante, se vengono osservati, quindi se vengono guardati da altri sistemi di riferimento, cioè da altri osservatori, questi osservatori saranno visti come dei semplici sistemi fisici. Noi abbiamo già esplorato qual è il sistema di riferimento fisico più semplice, che è il punto materiale, quindi andiamo a supporre, questa diciamo è una cosa che è una sorta di imposizione che facciamo alla nostra teoria, andiamo a supporre che gli osservatori siano in realtà dei punti, quindi dei punti materiali, a cui aggiungiamo i famosi riferimenti, quindi la bilancia e i vari riferimenti spaziali, il cronometro e la roba così. Quindi gli osservatori sono un punto materiale, quindi sono dei sistemi fisici, con questa struttura qui, cioè con questi oggetti qui, con diciamo la capacità di essere osservatori. Lo vado a dire subito, in realtà nell'ambiente teorico noi possiamo utilizzare qualunque sistema fisico, questa cosa è importante, cioè qualunque sistema fisico può essere utilizzato come riferimento, può essere usato come osservatore. Questo è importante ed è possibile perché nelle teorie di solito abbiamo delle scale, cioè abbiamo dei riferimenti che sono già standardizzati, che conosciamo già, quindi che sono comuni per tutti gli osservatori. L'unica cosa che cambierà saranno gli zeri, cioè saranno i punti da cui noi decidiamo di guardare il mondo. Cosa importante quindi dell'essere un punto materiale degli osservatori è che quindi noi avremo nella struttura, noi avremo che essenzialmente ogni osservatore, oltre ad essere associato appunto alle sue bilance, ai suoi riferimenti, alle sue cose, sarà associato ad una massa, sarà associato ad una posizione e sarà associato ad un momento, cioè ad una velocità. Io lo metto tra parentesi perché questo è il nostro punto materiale, P. Oppure il nostro punto materiale, se lo chiamiamo osservatore, il nostro punto materiale O. Da questo punto di vista, quindi, questa cosa qui diventa sostanzialmente importante, perché quando noi appunto abbiamo due sistemi di riferimento, quindi abbiamo due osservatori, in questo caso questo è lo zero del nostro osservatore, quindi abbiamo due posizioni differenti per i nostri osservatori, questo è l'altro, il secondo osservatore. In generale il primo osservatore sarà questo punto materiale P1, il secondo osservatore sarà questo punto materiale P2 e ad esempio se noi volessimo vedere com'è possibile cambiare di riferimento spaziale, quindi questi tre assi spaziali, la cosa che dobbiamo vedere è
se gli assi, quindi se le nostre scale sono orientate alla stessa maniera. In questo caso non lo saranno, però lo possiamo fare, cioè se ad esempio questo asse qui fosse qui in questa maniera, fossero paralleli, questi due sono già paralleli, e se poi questo asse qui fosse da questa parte. Ok. In questo caso, ad esempio, la cosa che noi dobbiamo fare è semplicemente traslare, cioè spostare lo 0 sullo 0 del nostro altro secondo osservatore. In questa maniera, quindi, spostando gli assi, cioè queste scale qui, queste freccette qui, che rappresentano, diciamo, le nostre direzioni con cui guardiamo il mondo, e spostando poi lo 0, facendoli coincidere, quindi facendo coincidere questo riferimento con quest'altro riferimento, noi essenzialmente stiamo guardando con gli occhi di questo osservatore rosso. Quindi noi abbiamo spostato gli occhi dell'osservatore blu negli occhi dell'osservatore rosso. Quindi attenzione a questo fatto qui. La relatività, quindi, questa sorta di relazione, questa sorta di morfismo, per chi segue il corso di matematica elementare, fa due cose essenzialmente. Sposta gli zeri sugli zeri, gli zeri sugli zeri, quindi fa coincidere gli zeri di un riferimento con gli zeri di un altro riferimento, e poi fa coincidere le scale, quindi sposta in questo caso gli assi spaziali sugli assi spaziali. Quindi quando noi andiamo a vedere quello che studia la relatività studia queste mappe φ, cioè quelli che si chiamano cambiamenti dei riferimenti. Questi cambiamenti, queste trasformazioni di riferimenti, essenzialmente sono queste qui. Cioè sono quelle cose, sono quelle relazioni, quelle ratio, che ci vanno a dire come è possibile spostare gli zeri negli zeri, come è possibile far coincidere le scale. Se noi infatti spostiamo zeri in zeri, facciamo coincidere le scale, abbiamo spostato il primo osservatore perfettamente sul secondo. Attenzione, perché questa cosa è importante? Perché vado a disegnare nuovamente in un altro spazio del foglio, vado a disegnare i due riferimenti, non indico più, diciamo, i nostri due occhi. Allora, se il nostro osservatore 1, questo è l'osservatore 2, sta guardando al punto P, quindi essenzialmente nel suo riferimento il punto P si trova in questa posizione qui, quando noi ci spostiamo nell'altro riferimento, quindi quando noi cambiamo di sistema di riferimento, quindi applichiamo le leggi della relatività, essenzialmente stiamo cambiando modello di riferimento. Essenzialmente la cosa che facciamo è capire dove è P. Se noi sappiamo come O si sposta, in questo caso come questa O si sposta su quest'altra O, se noi sappiamo come spostare questa scala in questa scala e così via, noi sappiamo che se il punto P nel nostro riferimento assumeva queste posizioni, quindi era in questa scala qui, in queste posizioni qui, ora noi sappiamo che in quest'altro riferimento il nostro punto sarà un po' più lontano, sarà qui, e quindi sulla nostra scala sarà, diciamo, assumerà questa posizione qui. Quindi il nostro punto P, effettivamente guardato da un punto di vista diverso, da un riferimento diverso, appare più distante, quindi ha cambiato la sua posizione. Se quindi noi sappiamo come passare da riferimento 2
a riferimento 1 o viceversa, noi sappiamo essenzialmente come il riferimento 1 guarda P e come lo guarda il riferimento 2. Quindi se noi conosciamo la maniera di portare il riferimento 1, di portarlo in qualunque riferimento, quindi di cambiarlo in qualunque riferimento, e il fatto di conoscere nel riferimento 1 la posizione di P ci permette di conoscere in tutti i riferimenti la posizione di P, perché noi, applicando appunto il cambiamento di riferimento, quindi applicando le leggi della relatività che ci siamo dati, ovviamente, possiamo capire dove si trova P in ogni altro riferimento. Quindi essenzialmente, anche se matematicamente è veramente complicato andare a costruire questo tipo di cose, concettualmente la relatività è questo. Quindi tutte quelle questioni di dire il tempo è relativo, tutte queste robe così, certo che sì, ma il tempo è relativo sempre, perché se io guardassi il mio tempo da un orologio, quello che etichetta le ore, io avrei una sorta, diciamo, visione, una scala differente che se io guardassi il tempo da un cronometro, che è molto più preciso. Quindi se io fossi l'osservatore che ha il cronometro, guarderei il tempo in maniera diversa, cioè con una scala diversa, con uno zero e con un'unità diversa rispetto ad una persona che ha, diciamo, che guarda il mondo dall'orologio. Che poi ovviamente la relatività ristretta, cioè quella di Einstein, dica una cosa un po' diversa, che spostandosi più o meno velocemente i tempi, le distanze si contraggono, si dilatano, questa cosa qui diventa tutto un formalismo molto complicato, cioè diventa una struttura matematica veramente complessa da esplorare. La cosa che però deve rimanere in mente è che essendo noi osservatori diversi, persone diverse, che hanno strumenti diversi per guardare al mondo, e questa cosa è anche una questione sociale, è una questione anche di visione del mondo al di là, diciamo, del mondo fisico. Ognuno di noi ha dei riferimenti diversi, ha delle scale diverse, ha un punto di vista diverso, ha, diciamo, una proprietà, una capacità di linguaggio molto spesso anche diversa. Quindi capire che tutto quello che diciamo è relativo è una cosa importante, però è soltanto l'inizio della ricerca. La cosa che la fisica fa nell'ambito almeno fisico, per quanto sia possibile farlo, è quello di capire come sia appunto possibile cambiare di riferimento, come sia possibile quindi guardare il mondo con gli occhi di qualcun altro. Dunque, un'ultima cosa, e poi concludo qui questa breve lezione per capire che cos'è la relatività, è che appunto, osservazione, spesso la relatività o le teorie della relatività fisiche parlano soprattutto di, diciamo, cambiamenti in che cosa? Nella velocità v dei nostri riferimenti. Quindi anche le velocità ovviamente appariranno diverse, perché le velocità sono indubbiamente legate a che cosa? Al riferimento spaziale e al riferimento temporale. Quindi le velocità dipenderanno da due differenti riferimenti. Einstein dirà che è lo stesso riferimento, quindi riferimento, se vogliamo dirla diciamo in maniera più moderna, è riferimento spazio-temporale. Quindi ovviamente le velocità, che sono sempre variazioni di q su variazioni di t, quindi spazio su tempo, le velocità saranno, diciamo, la base un po' dello studio della relatività
fisica, quindi molto spesso quando si parla di relatività si finisce in maniera indubbia per parlare di velocità, poi di ovviamente questioni particolari legate alla velocità, come la questione della velocità della luce e altre robe di questo tipo. Però è importante non fossilizzarsi mai su questa cosa qui delle velocità, perché effettivamente per capire bene i concetti della relatività dobbiamo andare a vedere effettivamente che tutto può essere relativo. Possono essere relative le masse, cosa che neanche nella relatività generale, cioè la teoria più avanzata, diciamo, che noi abbiamo, viene messa, diciamo, veramente sul piatto, perché le masse in una qualche maniera sono quasi sempre considerate come assolute. Il concetto di assoluto, che andremo ad esplorare dopo, è un concetto legato appunto al non cambiare, diciamo, tra riferimenti, cioè qualcosa è assoluto quando, visto da punti di vista diversi, resta sempre uguale. Possono cambiare i tempi, possono cambiare le posizioni, possono cambiare le cariche. Ovviamente tutto ciò ci porta ad un concetto di relatività, come direbbero i matematici, sempre più lasco, sempre più debole, cioè tutto diventa sempre più relativo e non abbiamo più strutture assolute. Infatti nella fisica, diciamo, c'è questa ricerca dell'assoluto, ma lo andremo a vedere dopo quando parleremo propriamente di relatività, di teoria della relatività. Queste lezioni servono per capire invece, come farò nelle prossime lezioni, per capire che cos'è il concetto di misura, perché tutto ciò è legato in maniera indissolubile al concetto di misura. Quindi, senza dilungarmi oltre, invitandovi a condividere il video, a mettere mi piace, a commentare, a creare discussioni, a chiedere, a creare un dialogo nelle varie, diciamo, nei vari luoghi, nei vari locus, loci, nei vari loci appunto messi a disposizione per voi per parlare, e augurandovi sempre la rivoluzione, vi saluto.